Giù, accuccia, qui, si, polvi, accuccia, forse, giù. Comunque è l'unica barca che uscita, tutto che sta, per l'altro se ne è sposta manco una. Manco una della serie nostra? Perché? E insomma usciti, guarda che qua l'hanno spostato con quel bidone, che vi ha più vento, e va sulla fabbrica del vento. Pronti a virare, cinque, quattro, tre, due, uno, vira. Pronti a virare polvere. Guarda, sei un nucchiero. Questa, te la fabbrica sei, metri su unico, in fase sono, in fase, non so, così. Sì, cresci, così, non so. basta un po' il fiocco a Genova ma non c'è la scelta abbastanza sì ma il vecchio sta finita è apposta dai mira un'altra volta 5, 4, 3, 2, 1 via no lo aspetta adesso va a pop E' sempre domenica! Pronto a pirare? Preva! 5 4 3 2 1 Tira! Non ciascare! Cazzo con il sieno! Passate! Pippa! No, non mi tirai io! Eh, la faccio passassù! Ah, che amico! Ecco! Non troppo! Non troppo! Non troppo! Non troppo! Stacca il paiole! Sfatti funziona! Sfatti funziona! guarda che la vela la devi mollare, la devi mettere al vento che palle, ah sei un cattivito là davanti, lascala sto ceno ma è proprio una fogliara ma perchè non me lo cazzi, cazzalo in Genova, il vento devi prenderlo cazzalo, tu cazzalo, guarda che raggiunge il profilo, deve spandare la barca questa cacchio di volante non è